... Ma fai senza prima, più di movimento 5, 6, 6 Guarda, faccio un altro gioco Sto attento, Andri No, Zazzo, Zazzo, a me che sei a me Grazie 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 Bisogna farlo più alto Alla con la birra Grazie Alla con i messaggi Oh, ma io mi prendo la gara con la sorella di con l'Eluisa mandare i messaggi E che vuol dire? Che vuol dire? Non mi prendo la mia dire Io riesco a mandare i messaggi E' lei E' lei E' lei E' lei Io riesco a mandare una patta dentro la schiena Questa gara è la cascata Ma non è normale Non è normale 9, 8, 9 9, non lo faccio con 10 Se guarda, lo faccio con questo, guarda 10 10 10 10 Non lo faccio con questo, guarda Lascia le vie Ma non lo faccio con questo, guarda Era Ma non lo faccio con questo Non lo faccio con questo, guarda C'è il gamito Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.